L'accordo tra FIAIP e il RC, che poi diventa CRS, perché comunque è quello l'accordo che abbiamo fatto, è molto utile perché comunque consente a tutti gli associati FIAIP, ma non solo perché poi il corso è aperto, cioè noi l'abbiamo portato in Italia, ma è aperto anche agli altri agenti immobiliari che vorranno farlo. Ovviamente ci sono dei costi diversi, perché per l'associato FIAIP c'è una scontistica diversa su questa tipologia di corso. L'intero corso, che è formato da 4 moduli, costa 440 euro per più IVA per l'associato FIAIP, mentre costa 600 euro, mi pare, per il non FIAIP. Adesso vado a memoria, perdonatemi, comunque questo. Perché è importante? È importante perché noi vogliamo che i nostri associati nella propria faretra abbiano più frecce possibili per poter comunque lavorare non solo in serenità in questo momento che non è proprio meraviglioso, ma anche per offrire un servizio migliore ai propri clienti, come dicevo nella domanda precedente. L'agente immobiliare FIAIP, oltre a seguire tutto un percorso fatto di modulistica, di codice deontologico e di quant'altro, deve essere anche preparato a capire le esigenze del cliente. Bisogna fare quella che, usando un termine improprio, si chiama anamnesi, cioè devi capire cosa il cliente realmente vuole, perché spesso, credetemi, per chi magari si approccia adesso a questo lavoro, il cliente non sa neanche quello che vuole, magari sa che vuole comprare in una determinata città, ma non sa perché nel caso delle seconde case, oppure non si rende conto che con le possibilità economiche che ha non può acquistare quello che vorrebbe. Qui su Venezia, ad esempio, ci sono clienti molto famosi, conosciuti, che hanno un budget praticamente infinito, ma non sono riusciti a comprare. Ma perché? Perché quello che loro vogliono non esiste. Cioè non esiste la tipologia abitativa che loro cioè, cercano sul mercato, perché non c'è. Quindi è importante perché non era mai stato fatto prima, ma non per un riconoscimento di dire siamo stati i primi a farlo, di quello non ci importa nulla. Ci importa che i nostri associati possano essere messi nella condizione di lavorare sempre meglio e con una formazione diversa da quella tradizionale che viene data adesso da tanti, e che possano avere comunque una consapevolezza diversa di se stessi inseriti nel mercato immobiliare italiano.